San Martino di Lupari, l'addio a Mariangela Sarto, il nipote: non meritavi di morire così, l'arma del delitto, un coccio di ceramica trovato nella schiena del marito. A San Pietro questa mattina i funerali del Papa Emerito Benedetto XVI, migliaia di fedeli lo acclamano santo, il rettore della Basilica di Sant'Antonio ricorda il valore del suo pontificato. Medicinali introvabili nelle farmacie, il Covid prima, l'influenza ora, sono queste però solo alcune delle cause che stanno rendendo difficilmente reperibili alcune tipologie di farmaci. Dopo l'ondata di furti che ha coinvolto anche il suo comune, il sindaco di Noventa Padovana Marcello Bano decide di istituire un'assicurazione per aiutare i cittadini derubati. Doveva essere abbattuto da tempo l'albero che ieri è caduto in via Ariosto distruggendo auto e ferendo una persona, ma mancava l'ultimo permesso. Maxi sequestro della Guardia di Finanza di Padova che dal controllo di un furgone è risalita a un venditore di armi illegali, trovati oltre 10.000 pugnali e katane. Come annunciato, niente falò dell'Epifania a Padova, ma in Prato della Valle arriverà domani una befana gigante che distribuirà dolci e farà divertire i bambini. Non mancheranno i pompieri. Bentrovati a questa nuova edizione del telegiornale di Tele Nord-Est. Ci occupiamo subito dei fatti di San Martino di Lupari. Nel pomeriggio nel Duomo proprio di questa città i funerali di Maria Angela Sarto, uccisa una settimana fa nella sua abitazione. Nell'omelia il parroco ha ricordato il valore e la grande fede della maestra elementare in pensione. Il nipote in una lettera letta all'inizio della celebrazione: nonna, eri buona, non meritavi di morire così. È il grande Duomo consacrato a San Martino, il santo della generosa carità, ad accogliere nella tarda mattinata il feretro di Mariangela Sarto, una bara semplice coperta da un letto di rose arancioni, entrato in una chiesa avvolta nel silenzio, lontana dai riflettori di giornalisti e fotografi. Circa 300 i presenti, in prima fila la figlia Chiara e il genero, il volto coperto dalla mascherina, le autorità cittadine con il sindaco Nivo Fior. Sono 2 lettere scritte dai nipoti Nicola e Valentina e lette da una parrocchiana a iniziare la celebrazione. Così Nicola. La tua morte purtroppo è un'enorme ingiustizia, perché nel tentativo di aiutare quella tua figlia hai perso la vita e mai ti saresti meritata una fine del genere, specialmente cercando di aiutare il prossimo e di curare quella tua figlia che amavi moltissimo. Però sai, nonna, tutto questo ti rende onore, perché io, per tutta la vita, sarò fiero di avere avuto una nonna che a costo di aiutare il prossimo avrebbe dato tutta se stessa. Promette che si prenderà cura di nonno Giorgio, ancora in ospedale per le ferite ricevute nelle ore in cui la moglie trovava la morte, probabilmente per mano della figlia diletta Nicola. Valentina, l'altra nipote, ricorda l'amore per i fiori della nonna, le sue passeggiate con lei. Eri una donna colta, mi hai trasmesso l'amore per la scrittura, ti vorrò sempre bene. Sono le letture scelte per la messa a farci capire la profondità di questa donna. Nessuno ha un amore più grande di questo, dare la vita per i propri amici, risuona nel Vangelo di Giovanni. Don Livio Buso, parroco di San Martino, ricorda la fede di Maria Angela e i suoi 52 anni di fedeltà al marito Giorgio, l'amore per le figlie Chiara e Diletta. Diletta è in carcere perché accusata dell'omicidio della mamma. Nella messa viene ricordata solo con una preghiera. È una gelida nebbia ad accogliere l'uscita del feretro di Mariangela Sarto sul sagrato per l'ultima benedizione scandita dal suono delle campane. La comunità si stringe infine attorno a questa famiglia così provata con un timido applauso. Nel frattempo continuano le indagini sull'omicidio di Mariangela Sarto e il tentato omicidio del marito Giorgio Miatello. Sulla schiena è stato trovato un coccio di ceramica, molto probabilmente è quella l'arma utilizzata dalla figlia diletta per colpire i genitori. Il pezzo di vaso insanguinato è stato ritrovato dai medici del SUEM intervenuti per primi sulla scena del crimine. Il reperto è stato sequestrato dai carabinieri della scientifica. Le ferite non sono profonde e quindi si esclude che
possa essere stato utilizzato un coltello. Continuano a migliorare le condizioni di salute di Giorgio Miatello, ricoverato in clinica medica in azienda ospedaliera. L'89enne potrebbe essere sentito dal pubblico ministero nei prossimi giorni. Diletta Miatello, invece, detenuta nel carcere di Verona, è in regime di sorveglianza. Questa mattina a San Pietro i funerali del Papa Emerito Benedetto XVI. Una folla di fedeli ha salutato il feretro con un lungo applauso, urlando "Santo subito". Presente alle esequie anche il vescovo di Padova, Monsignor Claudio Cipolla, che sabato nella Basilica di Santa Giustina celebrerà una messa in suffragio di Joseph Ratzinger. Ieri invece la messa di suffragio è stata celebrata nella Basilica di Sant'Antonio e il rettore padre Antonio Ramina ai nostri microfoni ha ricordato così il pontificato di Benedetto XVI. Il pontificato di Benedetto XVI è ancora molto vicino a noi e credo che una delle ragioni di valore del suo magistero e anche della sua testimonianza sia proprio questo continuo richiamo a trovare ragioni di incontro. Ecco, Benedetto ha testimoniato in prima persona e anche favorito con la sua riflessione teologica il senso di responsabilità con cui dobbiamo vivere la fede, quindi non solo delle informazioni, la fede, ma un richiamo a lasciare plasmare la propria stessa vita nel nome di Gesù, appunto, e quindi attorno a quei valori che ci vedono fratelli e sorelle, prima ancora che antagonisti. Covid prima, influenza ora, sono queste, ma sono solo queste le cause, alcune delle cause che stanno rendendo difficile la reperibilità di molti farmaci tra gli scaffali delle farmacie. Vediamo. Sicuramente l'ondata Covid di questi 2 anni ha creato dei problemi di mancanza di sostanze e oltretutto mancano anche a volte proprio i contenitori, le scatole, tutte queste cose qua. E sì, mancano dei farmaci anche molto di uso comune. Anche a Padova e in Veneto si fa fatica a reperire alcuni farmaci. A certificarlo Federfarma, l'associazione di categoria dei farmacisti. Mancano antipiretici che contengono paracetamolo o ibuprofene, mancano farmaci usati per l'aerosol e mancano anche gli sciroppi per i bambini. Nelle farmacie si cerca di aiutare i pazienti suggerendo alternative. Cercano di adattarsi e poi noi chiamiamo il medico, magari per prodotti tipo il cortisone, tipo il Clenil, allora chiamiamo il medico, lo informiamo e magari cerca il medico di sostituire con un'altra cosa, però in effetti stanno mancando parecchi farmaci, anche farmaci, ripeto, più banali. Una soluzione di breve periodo non c'è, ci confermano, si stanno però cercando di pianificare gli acquisti futuri. Noi speriamo con l'anno nuovo, abbiamo fatto già ordini programmati per vedere che possa arrivare il prodotto. È una situazione abbastanza assurda perché l'anno 2020 abbiamo restituito scaduti sciroppi che adesso non arrivano, per cui proprio è una situazione veramente assurda. La situazione al momento è peggiore anche rispetto al periodo dei lockdown e proprio da quei momenti parte la scarsità di principi attivi che le aziende riscontrano oggi. Certi prodotti vengono prodotti in India piuttosto che in Cina, per cui di conseguenza le sostanze, principi attivi, di conseguenza c'è proprio stata con il lockdown c'è stata veramente una difficoltà enorme per portarli in Italia. Ci spostiamo ora a Noventa Padovana per raccontare un'iniziativa messa in campo dal sindaco per sostenere i cittadini che hanno subito i furti in casa e comunque in genere. Ci colleghiamo in diretta con Chiara Gaiani per sentire gli ultimi aggiornamenti. A te la linea. Buongiorno, ci troviamo a Noventa Padovana con il sindaco che ringraziamo, Marcello Bano, per la sua disponibilità in questo giorno di quasi festa. Ma per noi non è mai festa, siamo qua a lavorare sempre. Quindi Allora, sindaco, parliamo di questa iniziativa che aveva promesso ai suoi cittadini in campagna elettorale, che è riuscito a portare a termine, e cioè quella di garantire a tutte le famiglie di Noventa Padovana una polizza gratuita contro i furti. Tra l'altro purtroppo una piaga che continua anche a Noventa Padovana. E allora, per fortuna i dati sui furti sugli appartamenti sono molto diminuiti, segno evidente che c'è stato un cambio di passo. È vero che noi stiamo pagando in questo momento
una banda straniera che non è solo sul territorio 90 ma che sta colpendo molte province, che è una banda specializzata in ricambi d'auto e quindi lo smontaggio delle auto, però è un'altra questione, per fortuna. Cioè, quello che noi ci premeva è riuscire a dare una polizza di prima assistenza, di primo aiuto per quei cittadini che subiscono un furto in appartamento, cioè quindi si vedono danneggiati le proprietà. Naturalmente la polizza non copre il valore del furto, però gli diamo una prima assistenza, come per esempio il piantone che rimane là, che non è una cosa da poco, l'assistenza per esempio per andare a prendere le medicine in farmacia, visto che non può abbandonare la casa o fare la spesa, l'assistenza psicologica, il pernottamento nel caso debbano andare in albergo e anche alcune piccole riparazioni che riguardano gli infissi. Cioè, quindi è un messaggio che l'amministrazione ha deciso di fare, tra l'altro copiando quello che anche altri comuni stanno facendo. Il primo comune è stato quello di Enoch Soranzo. Ho visto che non è stata impugnata, malgrado le minoranze vorrebbero impugnarla. A noi ci sta più a cuore il benessere dei cittadini, l'assistenza dei cittadini, quindi andiamo avanti. Ecco, sono circa 11.800 gli abitanti di Noventa, questa polizza è gratuita, è un'operazione che costerà quanto al Comune? Costerà circa 6.400 euro all'anno, la polizza è attiva già dal 31/12 di quest'anno, dalla mezzanotte del 31/12. E l'altra cosa importante, sarà fatta una campagna di promozione e soprattutto con tutte le indicazioni di quello che copre, di quello che non copre, quale numero fare appena, Dio non voglia, si subisce un furto, e a quel punto là scatta il meccanismo per dare la prima assistenza, come è giusto che sia, insomma, ma è nel solco di quello che dicevamo in campagna elettorale, cioè quindi quello che dicevamo in campagna lo stiamo anche facendo durante l'amministrazione. Ecco, i cittadini in qualche modo la devono attivare questa polizza, Sindaco? No, è già attiva. Loro devono chiamare il numero verde qualora ne avessero necessità e a quel punto parte praticamente l'assistenza a domicilio. Ecco, per quanto riguarda la sicurezza, il vostro comune ha fatto dei passi in avanti in questi ultimi mesi, compreso quello di ampliare i servizi della polizia locale e unirvi ad altri comuni del territorio. Sì, questo è un progetto che stiamo portando avanti con il vice sindaco nonché assessore alla sicurezza Nicola Canistracci, che ringrazio. E sostanzialmente noi stiamo lavorando sul modello della Federazione del Campo Samperese. Abbiamo già portato in Consiglio Comunale la convenzione che riguarda Noventa Padovana, Vigonovo, Saonara e Stra, e quindi il modello di riferimento sarà quello della Federazione. Naturalmente adesso stiamo lavorando sulla formazione, sulla strumentazione per ogni vigile e soprattutto sugli orari, facendo una contrattazione sindacale. Però l'obiettivo è da qua ai prossimi 5 anni avere un corpo di polizia unico, e questo è un obiettivo ambizioso, molto faticoso, però l'importante è che le amministrazioni siano d'accordo. Abbiamo già un incontro la settimana prossima con i sindaci proprio da un punto di vista tecnico per procedere in maniera spedita. Ecco, bene, non so se ci sono altre domande da studio, se no da Noventa Padovana ringrazio il sindaco Marcello Albano e restituisco la linea. Grazie Chiara Gaiani, grazie a Marcello Albano. Torniamo a Padova. Doveva essere abbattuto l'albero crollato ieri in via Ariosto, distruggendo 3 auto e ferendo una persona, ma mancavano gli ultimi permessi. Una tragedia sfiorata, quella che poteva capitare ieri mattina in via Ariosto. L'albero che è caduto schiacciando 3 auto parcheggiate lungo la strada e colpendo un'altra vettura di passaggio, ferendo una persona, da tempo doveva essere abbattuto. L'amministratore del condominio nella cui area verde era piantato il grosso olmo crollato stava attendendo gli ultimi permessi necessari per dar via all'abbattimento. Ieri mattina però l'albero, che ha più di 40 anni, si è schiantato al suolo. Era molto vecchio, forse il tronco era a cavo all'interno, e ha ceduto, centrando in pieno le auto parcheggiate che sono state completamente distrutte. Se ci fosse stato qualcuno all'interno non avrebbe avuto scampo. Una quarta vettura è rimasta coinvolta, una Mini Cooper che stava transitando al momento del crollo. Il conducente è rimasto leggermente ferito, il vetro del cruscotto è andato in frantumi. Lo schianto è avvenuto intorno alle 11 di ieri mattina.
e via Ariosto, vicino all'incrocio della Stanga, a quell'ora è sempre molto trafficata. L'assessore al verde di Padova, Antonio Bressa, rivolge un nuovo appello ai residenti che hanno grosse piante in giardini che affacciano lungo strade trafficate. Dobbiamo parlare con molta chiarezza rispetto a un tema che riguarda l'incolumità delle persone, perché anche oggi ci sono state delle persone coinvolte dalla caduta di un albero, soprattutto le proprietà private che hanno degli alberi che si affacciano verso la pubblica via. È importante che queste proprietà si occupino di controllare lo stato di salute degli alberi, che purtroppo non sono immortali, quindi possono avere nel corso del tempo delle problematiche, e così come fa il Comune di Padova. Noi vogliamo aumentare il numero di alberi in città, è quello che stiamo facendo nel corso di questi anni, ma al tempo stesso abbiamo una gestione delle alberature attenta proprio per evitare che possa succedere qualcosa alle cose, ma soprattutto alle persone. Il Comune si dice pronto in futuro a mettere a disposizione dei privati un particolare autoscanner in grado di mappare e definire lo stato di salute di tutto il patrimonio arboreo della città, sia quello pubblico che quello privato che affaccia sulla strada. Zaia Crisanti, la polemica sulle intercettazioni e l'uso dei tamponi rapidi non accenna a diminuire. Il professore e senatore PD contrattacca dopo le spiegazioni del governatore ieri a Cortina. Le parole di Zaia non stanno né in cielo né in terra, non corrispondono ai fatti e sono smentite dalle telefonate intercettate che lui ha fatto al DG di Azienda Zero, Toniolo. La polemica è ben lungi dal chiudersi e il primo a non voler lasciare che cada è proprio lui, Andrea Crisanti. Il microbiologo e senatore PD non ci sta e replica la ricostruzione fatta dal governatore sull'uso dei tamponi rapidi antigenici per lo screening in Veneto tra la prima e seconda ondata del Covid. Governatore che ieri a Cortina si era detto dispiaciuto della vicenda, ricordando la stima professionale nei confronti di Crisanti e spiegando così una parte delle intercettazioni. Io sostanzialmente cos'è che dico? Dico al mio dirigente, scusa, è da un po', vi faccio una sintesi, perdonatemi, è da un po' che va avanti sta solfa di dire che noi abbiamo denunciato il professor Crisanti. Non è vero. E più lo diciamo e più monta la polemica, più tengono in piedi sta roba. Al punto tale che il Senato accademico si interroga, giustamente, dice, cioè come, se denunciano un accademico. E poi scopro che nel momento in cui, dico, visto che la tengono in piedi non ci credono, attendiamoli alla fine, no? Perché poi si vanno allo schianto quelli che sostengono questo, no? Perché non è vero che li abbiamo denunciati. I miei cos'è che fanno? Senza confrontarsi, ma non hai sentito l'avvocato? Fanno due righe e dicono al Senato accademico, no, non è vero niente, non abbiamo... E lì puff, la polemica sparisce. E io dico, mi sono preso settimane di polemiche, insulti, pedinamenti, nessun pedinamenti, che ti fermano da tutte le parti per dire, ma lei ha denunciato? Allora, noi non abbiamo denunciato nessuno. Dalle intercettazioni, continua Crisanti, si evidenzia chiaramente che per mesi ho rappresentato un problema e che finalmente Zaia aveva l'opportunità per schiantarmi. Trovo incredibile che in un paese democratico un presidente di regione utilizzi soldi pubblici ed eserciti tutte le leve del potere per attaccare un semplice cittadino che osa criticare la regione. Secondo Crisanti, in un paese civile Zaia non starebbe ancora lì. L'utilizzo dei tamponi rapidi per lo screening è stato sbagliato. Il PD rincara la dose. È grave che ci sia un'interferenza così grande tra il potere politico e la scienza e che la politica voglia battere la scienza e che magari con forme che ora non si capiscono bene si voglia delegittimare una persona che svolge il proprio lavoro. Al contrattacco invece dalla Lega l'assessore regionale Roberto Marcato. Il senatore Crisanti dice parla oggi da politico che appartiene a un partito dell'opposizione in Regione Veneto e a livello nazionale. Crisanti continua la polemica per consolidare la propria fortuna politica. È facile, conclude, ragionare a oltre 2 anni di distanza elargendo consigli e reprimende. Oggi troviamo innumerevoli persone che ci dicono cosa avrebbero fatto per combattere il Covid nei giorni duri, ma tutte le opinioni vanno contestualizzate in quel preciso periodo storico in cui Zaia si è trovato spesso da solo e con enormi responsabilità a dover decidere. Indagine della procura su Monsignor Babolin, accusato di aver sottratto 300.000 euro a un'amica di 90 anni.
È indagato per appropriazione indebita Monsignor Sante Babolino, 86enne sacerdote, noto a Padova per essere stato l'esorcista ufficiale della diocesi. L'anziano prete è accusato di aver sottratto ormai quasi 2 anni fa 300.000 euro dal conto corrente di una novantenne sua vicina di casa, ma da tempo ospitata in una struttura per anziani a Rubano. Denaro che la procura ha sequestrato qualche giorno prima di Natale. L'ammanco dal conto corrente è stato scoperto dall'amministratore di sostegno dell'anziana signora, che avendo il dubbio che la sua assistita sia stata danneggiata ha fatto un esposto in procura. Ora si dovrà chiarire che deleghe avesse il sacerdote all'epoca dello spostamento di denaro dal conto corrente della signora al suo e se fosse capace di intendere di volere, visto che poco dopo il trasferimento dei soldi anche a lui è stato assegnato un amministratore di sostegno. Monsignor Sante Babolin è sacerdote dal 1962 e nel 1998 era stato nominato cardinale. Maxi sequestro della Guardia di Finanza di Padova che dal controllo di un furgone è risalita a un venditore di armi illegali. 10.000 pugnali, 50 katane, 3 taser, 600 tirapugni, 200 manganelli telescopici, tutti pronti per essere venduti in modo illegale. Sono le armi sequestrate grazie a un'operazione dei Baschi Verdi del gruppo della Guardia di Finanza di Padova. Tutto è nato dalla perquisizione di un veicolo commerciale parcheggiato nella zona industriale della città, dove una donna era intenta a sistemare alcune confezioni. Il veicolo si è rivelato un vero e proprio negozio ambulante di armi e strumenti atti ad offendere che necessitano di autorizzazione del questore per la vendita. Da qui le fiamme gialle sono risalite a una ditta individuale nelle vicinanze dove le armi venivano detenute in modo illegale all'interno di confezioni con immagini di paramilitari in azione. Del materiale presente non vi era alcuna documentazione contabile e fiscale, per questo il titolare della ditta è stato denunciato per detenzione e vendita non autorizzata di armi e ricettazione. Festeggia il Capodanno esplodendo 23 colpi di pistola e centra la casa del vicino. È accaduto a Padova. Sono rientrati dopo le vacanze di Natale e si sono accorti che la loro finestra era stata forata da un colpo di pistola. A terra alcuni pezzi di vetro, il mobile in legno della cucina scheggiato. Amara sorpresa per una coppia di padovani residenti nel quartiere di Chiesa Nuova. Dopo aver scoperto il foro hanno chiamato immediatamente la polizia. Gli agenti sul pavimento della cucina hanno ritrovato l'ogiva di un colpo di arma da fuoco. Perlustrata la zona attorno all'abitazione, i poliziotti si sono accorti che davanti a un'altra casa singola, a meno di 100 metri in linea d'aria, vi erano numerosi bossoli esplosi sparsi sulla ghiaia e sul ciglio della strada. A spararli, si è scoperto poi, era stato un 45enne padovano che per festeggiare la notte di Capodanno aveva esploso 23 colpi in aria con le armi che deteneva regolarmente. Nessuno, fortunatamente, è rimasto ferito, ma il gesto sconsiderato avrebbe potuto avere conseguenze più gravi se la coppia fosse stata in casa. Il 45enne è stato denunciato per esplosioni pericolose e danneggiamento aggravato. Era tornato a casa dalla mamma nonostante il divieto di avvicinamento. Il giovane di 23 anni denunciato dai carabinieri a Villanova di Campo San Piero. Sono stati i vicini che lo hanno visto rientrare nella casa di famiglia di Villanova di Campo San Piero ad avvisare i carabinieri della presenza nella zona di un giovane di 23 anni in stato di alterazione. Lui lì non ci poteva stare, era stato infatti raggiunto dalla misura restrittiva di allontanamento dalla casa familiare e di divieto di avvicinamento alla mamma. Arrivati sul posto, i carabinieri hanno fermato il giovane e lo hanno accompagnato in caserma. Per lui è scattata la denuncia. Epifania in Prato della Valle senza la tradizionale pira per evitare di inquinare l'aria, ma non mancherà una befana speciale per far divertire grandi e piccoli. Sarà spettacolare, con una grande befana comunque ricostruita nella sede di Prato della Valle, con giocolieri, trampolieri, con animazione e soprattutto con tantissime calze che distribuiremo ai bambini. Befana ecologica, l'insegna della sostenibilità, niente pire in Prato della Valle. L'amministrazione comunale, presentando le iniziative natalizie, aveva annunciato che non ci sarebbe stato il tradizionale falò e viste le condizioni dell'aria, l'ennesimo semaforo rosso, la scelta è stata confermata. Non mancherà
mancherà però lo spettacolo e il divertimento per grandi e piccini. In Prato della Valle infatti arriverà una Befana marionetta alta 7 metri in grado di muovere braccia e faccia e interagire con i bambini, e poi giocolieri, trampolieri e oltre 4.000 calze piene di dolciumi che verranno distribuite a partire dalle 3 di domani pomeriggio. La Befana è stata interamente realizzata con materiali di recupero. Ai bambini gli artisti che la animeranno fanno una richiesta particolare. Chiediamo ai bambini di portare un pezzo di stoffa che andrà a comporre una grande sciarpa, perché la nostra idea è che questa anziana signora molto gentile e che dona le calze abbia un po' freddo, per cui l'idea è di aiutarla grazie all'intervento anche dei vigili del fuoco con una grande sciarpa composta di tanti pezzettini, un po' una rivisitazione anche della tradizione del San Martino in cui si dona qualcosa. Non mancheranno nemmeno i vigili del fuoco che, a parte i 2 anni di stop imposti dalla pandemia, hanno sempre partecipato alla realizzazione della festa dell'Epifania. Quest'anno in Prato della Valle ci saranno anche loro con i loro mezzi pronti ad aiutare e giocare con la Befana. Per cause, come dicevo prima, di forza maggiore, che per un inquinamento e per dare anche un messaggio ecologista, la Befana verrà fatta in un altro format, però sarà sicuramente uno spettacolo apprezzato da tutti i bambini che sono i nostri fans più grandi. È tutto per questa edizione, grazie per averci seguito, arrivederci.